Sono gli altri che devono venire da noi e non dobbiamo rincorrere nessuno. Dobbiamo sempre dare l'impressione che stare con noi è un privilegio. Non la voli anche stanotte? Sì, certo che la volo anche stanotte. Che cosa si sa? E quanto sei bella ancora? Ma mi vedi? Guardami, guarda! Noi dobbiamo stare uniti, come quando eravamo creatori. Vedi, le cose si stanno mettendo molto male. Ma se veste quante ne vedo ogni notte... Tanto tu dormi sempre. Io sono vecchio. Ma almeno tu hai vissuto. Io la vita l'ho vista solo passare. Sono innocente. Nessuno è innocente. Vai. Omaro, mangio mara. Terra, mangio terra. Omaro, mangio terra. Terra, torna amaro.